Sardegna Nuovi profumi di altri sapori Vedi i frutti neri del lentischio Le bacche rosse e dorate Quelle bluastre del mirto Camminando per la campagna non corri alcun rischio Qua non trovi serpenti velenosi ma sentieri silenziosi Ti guardi intorno e vedi rocce dalle forme strane Dall'elefante, un orso, un angelo, un cane Dovunque ti giri rimani incantato Ecco perché te ne sei innamorato Non solo per lo splendido mare Non per la splendida spiaggia Ma per la natura Pittoresca e selvaggia